Votantes e l'Hospital Nacional Guido Valadares lamentano che il servizio è stata, ma la cumpri si rende la promessa. Votantes e l'Hospital Nacional Guido Valadares lamentano che il servizio è stata, ma la cumpri si rende la promessa, ma la cumpri si rende la promessa e la loro si rende la la loro si rende la promessa. Votantes e l'Hospital Nacional Guido Valadares lamentano che il servizio è stata, l'Hospital Nacional Guido Valadares lamentano che il servizio è stata, ma la vostra e la vostra e la loro si rende la vota. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.